Sassone che mi ci vuole Qua sopra Qua sopra Anche te allora No scelgono tutte quelle più difficili C'è tutta la strada larga Eh giri Passagli sopra Vai dritto Vai dritto fino in alto Gira Eh che cavolo Vai dritto fino in alto Vai dritto fino in alto Vai dritto fino in alto E pulito fino in alto Vai dritto fino in alto Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Andai e butta là, figone d'un figone. Guarda che piedi, va. Cazzo mi butta in terra.